Nega c'è il cialaga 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 No non siamo contro Ah tu sei indietro Ah tu sei indietro E non mi dai il tuo nome Vabbò a me dice che In pratica non c'è Ma io sono primo o secondo nella fila Sono primo o secondo Io ti vedo dietro Che tra tutti Ah, senti Non mi No, guarda Ma non mi dico che ci abbiamo solo la pistola che schifo No, ma c'è il caschetto Noi li uccidiamo con tre colpio non lo vuoi che chi lo fa dietro c'è un cecchino c'è chi è è mio è mio no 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 si no dov'è o dov'è noo è vabbè te lo lascio te lo lascio te lo lascio ci sono i veicoli ma tu ti ho chiesto i veicoli ma tu stai fitto ma tu ti ho chiesto ma tu stai ma tu stai fitto adesso si aspetta tengo le luci vai dai tanto anche se accendi le luci vai dai dai vai dai dai vai poliziotti nooo no mamma mia guarda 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 per i primi aiutato amico e' cazzo dico aiuto oddio Spara, spara con me Cuidate Ciao tutti Muori Uno mi sta scappando E Pilea non muore Oh Ho ridotto in bottiglia E Pilea Oh ma uno ci deve mettere dietro Eh cosa spari Oh Ma più congi Oh ma più congi Oddio che divertimento Sto porcone Non l'hai mai un guapo Non voglio No ma è divertente dei deathmatch Però ti è vero Oh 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 Ma con il successo vaga Mori Da questo Oh grande epitettio Grandissimo Ma stima dai che dici Mi ha fatto venti minuti Dov'è? C'è uno qua aiuto Non ho colpi da best Io c'ho un solito No Mi ha ucciso Mi ha ucciso Mi ha ucciso Mi ha ucciso Eh a giù Un attimo No ma pure da dietro Che stronzo Pure da dietro Che stronzo di merda Io non c'ho l'H47 Ma che cazzo si prendono ste armi Guarda questo Guarda questo Ma non muore immortale questo Questo è immortale Gli ho sparato sei raffiche in faccia In faccia sei raffiche di mitra Madonna Questo è il furgone Questo è il furgone Oh ma più io anche io il furgone E non si può fare Che figlio di troia Guarda guarda Che figlio di troia Oh io qui inizio No Che cazzo Ma no ma Mi cazzo sul serio Perché non mi rinco abbattando? Perché non muore questo stronto? Non muore È inutile Non muore Oh Eh sì ma l'ho ucciso lui Oh Presumitagliore Adesso sì Ho preso un mitagliore Figlio di troia Ma sì ma che figlio di troia Ma sì ma che figlio di troia Vieni da me Ho preso un mitagliore Ho preso un mitagliore Ma che figlio di puttana Ma che figlio di troia Vieni da faccio strano Ma che cazzo di raggio Ma che figlio di puttana Che figlio di puttana Ma non ci manco un'arma Ma che cazzo di mappa che è Ma che cazzo di mappa che è Le serie di morti Le serie di tua sorella Guarda questi però ma che mappa di merda che è ma che mappa di merda guardalo almeno non camperano e me donald varial di merda ma forno ma non camperano guarda che pezzo di merda guardalo guarda mi dai che c'è la bomba e perchè non vieni che c'è la bomba ma credi? ti temi che ti baccio il culo? guarda questo guardalo da dietro bonzalato di merda ma mostro il culo ma bonzalo GTA di merda ti spacco il culo se facciamo un bestmatch normale ti spacco il culo bonzalo GTA di merda che cazzo di bestmatch no perchè non hanno messo possedute perchè se mettevano possedute vedi guarda questo camperone eh si miau miau tua madre guarda l'altro ancora con quel setto di furgonia guarda quest'altro guarda e io non campero io non campero io non campero dov'è l'altro con il culpone? dov'è quel passato? dov'è questo? ce n'era uno qui dov'è? dov'è camminato? guardalo guardalo gnom gnom e lo sente che dice gnom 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 cegredo c'è gnom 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 cegredo gnom gnom poteva sirenno è senza potere rino, rino, io sto camperando sul tetto si può entrare allo spirito lato comunque veramente nooo nooo si vendita mamma mia adesso c'ho la carabina e faccio strade vaga già tre di fila facendo la carabina vaga che adesso ne ha dov'è? no, dov'è? ma perchè mi punta quel civile di merda? e non mi punta sto cazzo di gonzaro mi punta un cazzo di civile e non mi punta quel figlio di puttana di gonzaro ma guarda te che gioco che gioco che gioco è un gioco disumano è un gioco disumano ma sai ma devi punta il civile mi punta il civile mi punta il civile a posto che quel coglione di merda guarda adesso stai sul tetto mamma mia sto figlio di una puttana gonzaro di merda eh non fa magno che sto gorgone guarda mi nascono tutti qui mi nascono aiuto mi nascono tutti qua regà aiutami aspetta che faccio fuori gonzaro aspetta che faccio fuori gonzaro mamma mia aiutami polizia boom un'ora ecco ieri ho fatto bene mani d'alto lsd col furgonato guarda qui guarda qui lsd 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 aspetta con la pattuglia ma hai visto? appena preso la carabina è già in quattro con la pattuglia lsd ma è nato mia lsd a parte che io non la cago di striglio lsd che culo il mio bellissimo quando si chiama culo è culo no uno sta canterando su un cibo guardalo guardalo guarda ma con giorno ci chiamo in giro col cerco ma dai ma non ci credo vabbè fa culo ma ma con giorno ci chiamo come cazzo fa ma ucciso col cerchino portato ma fammi ma in alto via vedi anche te mori così impari a camperare impara camperare moneta stardo stappi muovo te ne ti sei qua no io li hao si campera liaro no ah non bastardo ci salvo io sul tetto nonostante lo cantero anch'io sul video nonostante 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 guarda quel coglione nonostante Vero il senso. Ma si, ma dai, ma sento che è un pezzato deliziano. Guarda quello in lato, guarda quello in lato. Spara senza mirare. Spara senza mirare, io col cascator di proiettili. Trentamila colpi, luglio, due colpi. E' morto. Guarda, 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 guarda. Grazie, Rino. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda, guarda. Guarda, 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 guarda. Guarda, guarda, guarda. non ci sono un cerchino punto di tre cose guarda qui il tuo canterone posso dirlo posso dirlo sono incontro chiudevo ammettere ma neanche un po' è l'espie zii tutto dica roba ma neanche un po' è l'espie zii guardalo dietro al piosco dello dog io sono dentro al piosco dello dog guardalo no che senti di fu guardalo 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 non ci sono ma neanche un po' è l'espie ziii CREITON! CHOROSTALEBOR! GO A FONTA CLEA! CHINGLEPUPANT! CHANGLETTION! 4$ Marinatto, Well House PB! Sì, l'ho sempre segnato di dirlo, è arrivato, well out baby, mamma mia, ti immagini da no, ma comunque adesso non so di dubbio no, non so di dubbio no, devi finire un aggiornamento no, devi finire un aggiornamento no, e sai che in campagna dove c'è Franklin quelli lì no, c'è anche so, più di cane, non vorrei che... Sì, mi copri, mi arriva tutto il salo. Senta, stai sento un attimo, nell'informazione, nell'informazione c'era anni, anni, tempo, macchine, armi, non vorrei che mettono un cane, tipo che ne so, un golden retriever come quello in John Ford, e non vorrei che lo mette, e forse lo puoi comprare tipo online, che ne so, tipo 50 mila dollari, e tipo il mortale che ucciderà gente, ti immagini? Sì, vabbè, che se tu ci danno, oh Vedi a cui non si è fai? Oh, Gonzalo, cosa pensi di fare? Gonzalo, vennaca, teu, che rispacca la testa, vennaca, vieni, vieni, vieni Vem a casa, vieni Re sia, vieni, va andati V Federico, ho riuperato Ho fatto quello, ho fatto tutto il fuoco Sce che la passiva è salta giù a te la proposta in parte di una cosa per il mio quando certo per il mio amore 14.5 anche occhio ori mori mori non ho fatto un nuovo per quanto adorare la faccia guarda qui dove Nel fondo, non ci arriva il fucile Sull'autostrada Il fucile non ci arriva No, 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 no Va a prenderla La schizia Aspetta, ce l'ho, ce l'ho Ce l'ho nel minino Ce l'ho nel minino No, ma davvero Tu cosa vorresti fare? Io vorrei fare il soldato No, davvero Devo pigliare il tuo cecco Guarda questo nel burgone Guarda questo nel burgone Allo superiori Volei fare il corpo d'elettricità Per diventare elettricità Però sai che ci sono i pensamenti Super insonsati E' andarmi di grado Sì, infatti sì Madonna Puoi morire anche Però alla fine Cioè, combatti per il tuo paese E' memorabile, è una figata Minchia, non muori, eh No, guarda questo Guarda questo col cecchino Sull'autostrada Oh, il credo che muori lo so Però il figo, no Eh, vabbè Non fai per il tuo paese Infatti Ce l'ho Cioè, però un po' Di FIFA ce l'ho, sinceramente Vabbè Oh, dimmi, Cristian, che muori? Oh, io ando arare quel tizio Eh, io ando, io ando arare Anche, anche me fai Bellissimo Madonna Allora, senti Nell'addestramento ti immergi nella merda Lo dito, no? Ho visto quello là Vieni lì a Lecce, no? Facto l'addestramento Bellissimo Ti immergi nella merda Con la tuta ammetica Sai il gorse, no? La tuta speciale Lì per i cerchini Con il calibro 50 E poi lì In tanti in tanti Ti vedo le cose Che figata Sì Quello del poligono di tiro Che gli devi sparare Mamma, ma poi l'addestramento Poi mamma Che figata Che è la posizione Dove sta quel tizio In autostrada? Però c'è sempre La FIFA Messa in gioco Vabbò Tutti i soldati C'hanno la FIFA Cioè Non è sonerato nessuno Ma da Gonzalo Mori Che bello Oh, non fai tu È tanto dello strip club Che guarda le donne Mi chiedono Ma adesso Già ti fanno i balletti Oh, attento Che ti mettono Non è l'addestramento Ma è lento Due lessili Ma basta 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 No ma poi sinceramente Io già Io già capiscono Cioè C'ho sta mania Delle armi Delle armi Io mi son comprato Una piattrina Sai quelli che usano I militari Io anch'io Anch'io ce l'ho Anch'io ce l'ho Ma poi Mi sentono Un sacco di cose Ho guardato Io ce l'ho Lo faccio Lo faccio Lo faccio Lo faccio Vabbè ma Cosa E' facile Neanche a dire Buon riflesso Le informazioni Sono due Le informazioni Le informazioni Sono vere Però C'è tipo Sei sul sangue Negativo Positivo Cioè Allora Cioè Tu sangue Negativo Positivo Poi Come ti chiami Dico Quando me sei Dico Più Sone sei Di che esercito Sei Se sei Esatto Tenente Così Tutte le cose Si date Quelle divise Fuori Ma poi Ma poi Noi Io Ti chiedi Che tre Sono un mago Tutto Mi Tutto Dimentico Tra le foglie Mi chiamata Mi chiamata Mi chiamata Mi chiamata Solo che invece Te ne abita un uomo Di sulla tua scelta Da qui Quanto hanno fatto Qualcuno E poi Mi chiamata Sì No Sì Ma chi c'è Oh ma io Stavo usavo La mitraglierca Raga Però Eh E' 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 Io ho usato Per tempo La carabina Ma Mi chiamati E' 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 Il festeggamento Più bello Del mondo Ok Shingo Bello Shingo Shingo Madonna No ma sono Sono un Shingo